La famiglia! La famiglia! Vento in la mano viola I rapi della sfida e del valore La speranza viva ci consola Adamo di Giardecchia che un solo cuore Oh Fiorentina Di ogni squadra di ogni arrecchia Oh, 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 Fiorentina, un battio ovunque a dita e con valore, è l'ora di scopo e di vittoria, viola e del cano suola storia. La viola rotta un figore, per essere di Firenze, batte in gloria, il tuo vissino si invasa il cuore, e in natura sarà sempre la vittoria. Oh, oh, Fiorentina, ogni squadra di una regina, oh, oh, Fiorentina, un battio ovunque a dita e con valore, è l'ora di sopporti e di vittoria di orda e del calcio e tra la storia ecco l'eccolo la storia la storia la storia la storia